Susanna, tu mi sembri agitata e confusa. Signor, io chiedo scusa, ma semmai qui sorpresa, per carità partite. Ah, no, Susanna, io ti vo far felice. Ah, tu ben sai quanto io t'amo. A te, Basilio, tutto già disse. Ah, or senti, se per pochi momenti meco in giardin sull'imbrunir del giorno, ah, per questo favore io pagherei. È uscito poco fa. Chi parla? Oh, dei! Esci e alcun non entri. Mi lasci qui solo? Da madama e sarà, vado a cercarlo. Qui sotto io mi porrò. Dove celate? Taci e cerca che parta. Ma che fate? Susanna, il ciel vi salvi. Avreste a caso veduto il conte? E cosa deve farmi col conte, animo? Uscite! Aspettate. Sentite. Figaro di lui cerca. Oh, cieli! E cerca che dopo voi più l'odia! E già come mi serve? Io non ho mai nella moral sentito un'occa, ma la moglie odi il marito, per dir che il conte va. Sortitevi il ministro dell'altrui sfrenatezza! Io non ho duopo della vostra morale, del conte, del suo amor! Non c'è alcun male. A ciascuno i suoi gusti. Io mi credea che preferir doveste per amante, come fan tutte quante, un signor liberal, prudente e saggio, a un giovinastro, a un paggio. Ah, cherubino! Ah, cherubino! Ah, cherubin d'amore! Oggi sul far del giorno passeggiava qui intorno per entrare. Oh, maligno! Un'impostura è questa! È un maligno con voi che ha gli occhi in testa. E quella canzonetta ditemi in confidenza. Io sono amico ed altrui nulla dico. E per voi, per madame, Che diavolo gliel'ha detto? a proposito, figlia, istruitelo meglio. Egli la guarda a tavola sì spesso e con tale immodestia che se il conte s'accorge, e su tal punto sapete, egli è una bestia. Scellerato! E perché andate voi tal menzogne spargendo? Io? Che ingiustizia! Quel che compro io vendo, a quel che tutti dicono. Ah, io non ci aggiungo un pelo. Come? Che dicono tutti? Oh, bella! Oh, cielo! Cosa sento? Tosto andate e scacciate il seduttor. Tosto andate e scacciate il seduttor. In mal punto son qui giunto. Perdonate, o mio signora. Eroino, da meschino, sono presa dal dolor. Tosto andate, andate In mal punto son e scacciate il seduttor. Perdonate, o mio Meschino, signora. meschino, sono presa dal dolor, sono presa dal dolor. Ah, già svia, poverina. Oh mio Dio, le batte il cor. Oh mio Dio, le batte il cor. Oh mio Dio, le batte il cor. Pian pianin su questo seggio. Dove sono? Cosa veggio? Pizzoletta, andate fuor, andate fuor, andate fuor. Siamo Per aiutarti, non turbarti, o mio tesoro. Non turbarti, o mio tesoro. Non turbarti, o mio tesoro. Fate il paggio, quel che ho detto era solo un mio sospetto. È un'insidia, una perfidia, non credete all'impostor, non credete all'impostor, all'impostor, all'impostor.
ma da me sorpreso ancor. Come? Come? Da tua cugina l'uscio ier trovai rinchiuso. Picchio, madre barbarina, paurosa fuor dell'uso. Io dall'uso insospettito guardo, cerco in ogni sito ed alzan pian pianino il tappeto dal tavolino vedo il taglio. Ah, cosa veggio? Ah, crude stelle. Ah, meglio ancora! Onestissima signora, Accade un po' di peggio. or capisco come va. Giusti dei che mai sarà. Così fan tutte Or capisco le come va. Oh, cadere un po' di peggio. Onestissima signora, or capisco come va. Onestissima signora, or capisco del paggio quel che ho detto era solo un mio sospetto. Oh, cadere un po' di onestissima peggio. signora, or onestissima signora, or così fan onestissima signora, or capisco come va. Basilio, intraccia tosto di Figaro volate. Dio vo che veda. Ed io che senta, andate. Restate. Che baldanza! E quale scusa se la colpa è evidente? Non ha duopo di scusa un innocente. Ma costui quando venne? Egli era meco quando voi qui giungeste e mi chiedea di impegnar la padrona e intercedergli grazia. Il vostro arrivo in scompiglio lo pose ed allora in quel loco si nascose. E quando io la niposi? Allora io pian mi volsi e qui m'ascosi. Cielo, dunque ha sentito quello che io ti dicea? Feci per non sentire quanto potea. Oh, perfidia! Menatevi, vien gente! E voi restate qui? Piccio il serpente!